Il polso del signor Argante Pachy pulsante Optime Perfino un po' saltabeccante Optime qui de Ed è pulmones che siete malato Maritino mio, io semmai dovessi avere la sfortuna di perderti La mia vita non avrebbe più senso Io mi farò sempre venire insieme a te Io non morirò mai Sintomo inequivocabile di una tempesta del parecchie masplenico Che cos'è? Ma è la milza Questo per tenere sulla testa? Guardami E questo per riparare le orecchie La milza che ha fatto? La milza che ha fatto? Mi voleva soffocare Mi voleva soffocare Muoio Sto morendo Come tacere in un caso Si cramo Si tirsi Mi amo Oh parola gradita Mio Dio L'ho ben sentita La sera prugne è per favorire le funzioni intestinali Muzzo ignorante E che sanno coniugare illecito con l'illecito E che sanno mantenere in funzione tutto il bocchinario E poi via Per colpa della vostra follia Addio Io vado Qui Non sarà un po' troppo fare il morto Perché? Magari un pre-morto Che ti dicevo fratello mio? Perché secondo te per essere un medico? Basta indossarne l'abito Sii E ad assicurarvi del contempo Che in tutto ciò che concerne la nostra professione E in tutto il resto E in tutto il resto Per voi Ah Lo campanello sono tanto piano Zonina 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 Ricordi Ricordi